Il brano che facciamo adesso si intitola Elena 59 ed è stato scritto in prima battuta da Paolino Plinio Regis che non è più con noi, che era un componente a tutti gli effetti del Franti e poi scritto successivamente da Serissa, con Stefano e vogliamo dedicare questo brano a Paolino Plinio e a Tony Ciavarra che comunque era dei Franti a tutti gli effetti, anche lui sempre con noi. Questo è Elena 59. Grazie, grazie. Maledetto capotasto. Non è molto professionale, lo so, ma ho visto tutti gli italiani. Voi, il mio ondo, c'è un download del 1929. No, cioè non questo, altro. Le parole che ascolterete sono una poesia di una poetessa a cui sono molto affezionata, lei si chiamava Alfonsina Storni, di origine svizzera ma ha 4 anni, con la famiglia emigrò in Argentina, scrisse sempre in lingua spagnola e all'età di 46 anni, dopo una vita molto travagliata e anche abbastanza impegnata sui diritti delle donne, lei era una ragazza madre per l'epoca, erano gli anni 30, decise, fece una scelta di suicidarsi in un modo anch'esso poetico. Andò sulla spiaggia, alla perla di Buenos Aires e si incamminò nel mare e non tornò più. La poesia si intitola Poemas de Amor. Prenditi il tempo che ci vuole, cioè per suonarla a scordare. Sette, dai! Sette, dai! Sette, dai! La poesia si intitola Poemas di Amor. All'alba, mentre riposavo, sei passato dinanzi alla mia casa, compasso lento e respiro lieve per non destare sotto il mio balcone. Dormivo, ma non sogno, ti vedi passato, silenzioso. Così parlo, i tuoi occhi mi guardavano triste, come l'ultima volta che tu vivi. Quando mi svegliai, nuvole bianche, ti rincorrevano per raggiungerti. Così parlo, i tuoi occhi mi guardavano triste, come l'ultima volta che tu vivi. Così parlo, i tuoi occhi mi guardavano triste, come l'ultima volta che tu vivi. Grazie a tutti